Significare, voler dire, bedoitan, bedoitan. Vediamo la pronuncia. BEDOI, BEDOI, BEDOITAM, BEDOI, BEDOITAM. Presente, Presence. Io voglio dire, ich bedeuter. Tu vuoi dire, du bedeutest. Lui vuole dire, er bedeutet. Lei vuole dire, sie bedeutet. Noi vogliamo dire, wir bedeuten. Voi volete dire, ich bedeutet. Loro vogliono dire, sie bedeuten. Vediamo ora una frase con il presente indicativo di questo verbo. Vi do un esempio di cosa voglio dire. Ich geb Ihnen ein Beispiel von, was ich bedeute. Io do vuoi, un esempio, di cosa io voglio dire. Io do vuoi, ich gebe Ihnen. Un esempio, ein Beispiel. Di, von. Io voglio dire, ich bedeute. Io do vuoi, ich gebe Ihnen. Un esempio, ein Beispiel. Di, cosa, von, was. Io voglio dire, ich bedeute. Il participio passato del verbo bedeuten è bedeutet. Voluto dire, bedeutet. Bedeutet. Voler dire, bedeuten. Voluto dire, bedeutet. Vediamo il passato prossimo. Perfect. Io ho voluto dire, ich habe bedeutet. Tu hai voluto dire, du hast bedeutet. Lui ha voluto dire, er hat bedeutet. Lei ha voluto dire, sie hat bedeutet. Noi abbiamo voluto dire, wir haben bedeutet. Voi avete voluto dire, ihr habt bedeutet. Loro hanno voluto dire, sie haben bedeutet. L'imperfetto e il passato remoto in tedesco vengono tradotti dal preteritum. Vediamo l'imperfetto. Io volevo dire, ich bedeutet. Tu volevi dire, du bedeutetest. Lui voleva dire, er bedeutet. Lei voleva dire, sie bedeutet. Noi volevamo dire, wir bedeuten. Voi voleva dire, sie bedeutetet. Voi volevate dire, ihr bedeutetet. Loro volevano dire, sie bedeutetet. Futuro semplice. Futuro eins. Io vorrò dire, ich bedeutetet. Du voleva dire, du bedeutetet. Lui voleva dire, er bedeutetet. Lui voleva dire, er bedeutetet. Noi vorremmo dire, wir bedeutetet. Noi vorremmo dire, wir bedeuten. Voi vorrete dire, ihr bedeutetet. Loro vorranno dire, sie bedeutetet. Loro vorranno dire, sie bedeutetet. C'è da dire anche, in questo caso, il preteritum del conjunctiv 2 è uguale al preteritum dell'indicative. Ora vi traduco il condizionale presente. Io vorrei dire, ich bedeutetet. Tu vorresti dire, du bedeutetet. Lui vorrebbe dire, er bedeutetet. Lei vorrebbe dire, sie bedeutetet. Noi vorremmo dire, wir bedeuten. Voi vorreste dire, ich bedeutetet. Loro vorrebbero dire, sie bedeutetet.